Qua si vende la cara, ti metto la mia sua cosfocca Vai, no! No mamma, guardati! Come il caso da mano! Vai, lancia! Vai! Vai, muovici! Vai, vai! Vai la cara! No, no, no! No, no, no! Atleti vista, ci abbiamo a Roma! Qua! Guardiamo questo male, siamo anche i suoi amici, possiamo trovare! Vabbè, forse ci sogniamo in un attimino! Vabbè, io mi farei del male! No stress! Con l'archivista abbiamo un'esibizione, chiaramente, di Aus Vai, vai! Come si chiama? Vai, vai! Vick, vai! No, no, no! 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 Poi, PIC,ametà,ppe Uh The Party's Everylla Yeah! No, no! Vitti vinca da un anno! Eh? Viti vinca! Dalla?! Vabbè no? Dalla! Sì! 7 8 5 8 8 9 10 12 13 14 14 Vai, grazie! Vai, vai!